Il poeta vicentino Arnaldo Fusinato scrisse un componimento che era praticamente obbligatorio imparare a memoria e saper anche recitare in modo appassionato fino a pochi decenni fa. La vicenda narrata è quella della sfortunata insurrezione di Venezia del 1848, scoppiata per dar manforte al tentativo di unificazione dell'Italia iniziato, a dire il vero, con una certa prudenza e con qualche diffidenza da Carlo Alberto. I quinari di Addio a Venezia, questo è il titolo della poesia, sono stati scritti il 19 agosto del 1849, e cioè 3 giorni prima della disperata resa della città lagunare, quando gli abitanti erano ormai stremati dall'assedio militare e soprattutto dal colera. Viene citata infatti l'isola del Lazzaretto Vecchio, dove l'autore era di guarnigione. Il tono del componimento è segnato dalla malinconia di fronte alla catastrofe ormai in atto, di cui il poeta è consapevole e lo manifesta con espressioni come «è fosco l'aere, il cielo è muto, il sole è morente, la laguna emette il suo ultimo gemito». Le notizie che giungono dalla città sono davvero terribili. Il colera è in furia e non c'è più pane. La bandiera bianca sventola ormai sui ponti in segno di resa. È tutta una città a essere martire, non si è arresa ai bombardamenti, bensì alla fame, e questa è l'infamia più grande di cui gli austriaci si sono macchiati. Il martirio però risuscita la virtù antica della città, sia in senso più strettamente militare che soprattutto patriottico, anche se sembra non essere più il tempo della poesia, ma piuttosto, dopo una tal sconfitta, dell'esilio in suolo straniero. Ma proprio in esilio Venezia riprenderà a vivere nel tempio del cuore del poeta, come tante volte accade al ricordo del primo amore, più vivo, nella lontananza. La lirica è diventata così famosa che anche in tempi relativamente recenti, e cioè nel 1981, il cantautore siciliano Franco Battiato, nella sua celebre Bandiera Bianca, ne utilizzava una coppia di versi da cui è tratto anche il titolo della canzone stessa. Arnaldo Fusinato, Addio a Venezia. È fosco l'aere, il cielo è muto, ed io sul tacito veron seduto in solitaria malinconia ti guardo e lagrimo, Venezia mia. Fra i rotti nugoli dell'Occidente il raggio perdesi del sol morente e mesto sibila per l'aria bruna l'ultimo gemito della laguna. Passa una gondola della città, ehi, dalla gondola qual novità? Il morbo infuria, il pan ci manca, sul ponte sventola bandiera bianca. No, non splendere su tanti guai, sole d'Italia, non splender mai, e sulla veneta spenta fortuna si eterni il gemito della laguna. Venezia, l'ultima ora è venuta, illustre martire, tu sei perduta. Il morbo infuria, il pan ci manca, sul ponte sventola bandiera bianca. Ma non le ignivome palle roventi, né i 1000 fulmini su te stridenti troncaro ai liberi tuoi dì lo stame. Viva Venezia, muore di fame. Sulle tue pagine scolpisci, o storia, l'altrui nequizie e la sua gloria, e grida ai posteri 3 volte infame chi vuol Venezia morta di fame. Viva Venezia! L'ira nemica la sua risuscita virtude antica, ma il morbo infuria, ma il pan ci manca, sul ponte sventola bandiera bianca. Ed ora infrangasi qui sulla pietra, finché ancor libera questa mia cetra, a te Venezia, l'ultimo canto, l'ultimo bacio, l'ultimo pianto. Ramingo ed esule in suol straniero, vivrai, Venezia, nel mio pensiero, vivrai nel tempio qui del mio cuore, come
l'immagine del primo amore, ma il vento sibila, ma l'onda è scura, ma tutta in tenebre è la natura. Le corde stridono, la voce manca, sul ponte sventola, bandiera bianca. Il canto ci accompagna ancora in questo viaggio nel Risorgimento italiano, con l'esecuzione ora di un brano ancora molto conosciuto, La Bella Gigogin, la cui musica fu scritta nel 1858 dal compositore milanese Paolo Giorza. Le strofe, di autori anonimi, sono in dialetto milanese, ma riprendono certamente delle vecchie filastrocche popolari, anche venete e piemontesi. Lo conferma lo stesso titolo, poiché Gigogin è il diminutivo di Teresa in torinese, non in milanese. Si dice che questa canzone venisse suonata per la prima volta la sera di San Silvestro, il 31 dicembre del 1858, al Teatro Carcano di Milano. In quei giorni la città era in fermento perché da mesi si aspettava che maturasse la liberazione del Lombardo-Veneto dagli austriaci. Il testo è apparentemente leggero o addirittura a tratti privo di senso, ma il pubblico di quel capodanno trovò in esso alcune allusioni patriottiche, una specie di messaggio cifrato, e scoppiò in un applauso delirante. Le parole "daghela avanti un passo" vennero infatti interpretate come un'esortazione al Piemonte a farsi avanti, mentre l'espressione "non mangiar polenta" sembrò il rifiuto della bandiera austriaca, che era infatti gialla e nera. E ancora, le frasi "bisogna aver pazienza" e "lassa la marità" vennero recepite come l'invito ad aspettare pazientemente il consolidamento dell'alleanza tra Vittorio Emanuele II e Napoleone III. Quella sera la banda dovette ripetere la canzone per ben 8 volte, poiché la gente, ormai davvero insofferente alla dominazione straniera, non smetteva di applaudire e di cantare. Così, alle 4 del mattino di quel capodanno 1859, quando i musicisti si recarono davanti al palazzo del viceré austriaco per il consueto omaggio di inizio anno, una nutrita folla li seguì e accompagnò col canto l'esecuzione del ritornello della canzone, quasi in un gesto di sfida e di ammonimento alle autorità austriache. La Bella Gigogin ebbe un tale successo che anche le bande militari austriache, senza coglierne naturalmente il significato satirico, avevano imparato a suonarla. E quando a Magenta, il 4 giugno del 1859, si trovarono di fronte i francesi, intonarono le note della canzone in segno di attacco. Il fatto divertente è che i francesi risposero col ritornello "daghela avanti un passo", e così i due eserciti quindi si affrontarono al suono della stessa canzone. La canzone è stata anche adottata dai bersaglieri come uno dei loro pezzi ufficiali. Il coro la contrae in La Bella Gigogin. Rataplan, augurio sento che mi chiama la bandiera, che gioia e che contento, io vado a guerreggiare. Rataplan, non ho paura delle bombe e dei cannoni, io vado all'avventura, sarà poi quel che sarà. Con 3000 lire la va spasso con sospingin, con 3000 lire a 15 anni facevo l'amore, daghela avanti un passo, delizia del mio cuore. A 16 anni ho preso marito,
la dis che lei malata per non mangiar polenta, bisogna aver pazienza, la